lunedì 1° luglio, tempo di cacca. Piove e piove e vabbè, pazienza. Domani mattina dovrebbe esserci, allora, pomeriggio dovrebbe iniziare a migliorare il tempo, domani mattina sole, poi pomeriggio forse qualche pioggia, forse, o comunque nuvoloso. Mercoledì sarà bruttissimo, messo proprio tempo pessimo. Giovedì migliorerà e venerdì tornerà più caldo. Questo è il meteo della settimana. Fa tempo a cambiare altre 100 volte. Ormai. Adesso io mi sono scaldata le lasagne di ieri con il pastin e i funghi. Quelle che avete visto nel video precedente praticamente, ecco, del pranzo della domenica in baita. Ecco, io mangio quelle. Ho appena scaldato, solo che mi sa che ho scaldato anche troppo. Decisamente ho scaldato troppo. Vabbè, comunque oggi la mattinata è andata bene al lavoro, insomma. È stata una mattinata molto tranquilla. Classico lunedì proprio tranquillo. Domani sarà peggio. Perché il martedì è sempre la giornata, una delle giornate peggiori. Il martedì sì. Che bello che sei, mommy. Spaccato. Pepe, cosa fai lì? Bello. Vabbè, niente, allora mangio. Altrimenti qua il sole mangia le ore, anche se non c'è il sole, mangia le ore lo stesso. E vabbè, comunque sono un po' stanchina, però finalmente da oggi torna tutto alla normalità al lavoro e Franz è tornato al lavoro, l'altro collega anche, quindi posso rilassarmi un attimo, perché quando si ha qualcuno di esterno in prestito, diciamo, è sempre un po', bisogna sempre stargli dietro comunque, e quindi mi ha creato un po' di ansia sta cosa, di agitazione, avere sempre qualcuno di diverso, però è andata, e alla fine è andata anche bene. Sono io che mi faccio le paranoie. Comunque, cosa? Scotte tantissimo. Comunque niente, è arrivato Franz. Stai comodo, Pepe? Cosa stai facendo sul divano? L'avevo appena pulito. No, comodo, No, non ti scomporre. Lavati. Continua a lavarti. Vai. Sei ridicolo. L'avevo appena pulito veramente. No, non c'è vita. Non si riesce a tenere pulito. Vero, Pepe? Poi lui perde tantissimo pelo in questo periodo. Dunque, diciamo che il pomeriggio non è malaccio, cioè nel senso che è nuvoloso, però ogni tanto esce il sole. È molto ventilato, un po' troppo per i miei gusti, lo sapete che odio il vento, come odio la pioggia e la neve, ma dai, non è male, piuttosto che pioggia, meglio così, nuvoloso barra, è variabile, dai, è abbastanza variabile. Però avevano messo proprio questo meteo qua, sì, così. Sono arrivata un po' più tardi a casa dal lavoro e questo pomeriggio avevo già in programma di fare diverse cose, infatti non sono andata con mia mamma, che lei è andata a comprare i fiori, ma non l'ho accompagnata perché dovevo farmi, sono arrivata un po' più tardi a casa, dovevo farmi da mangiare. Avevo già in mente di fare delle robe tipo cambiare le lenzuola, lavare la cassettina dei gatti, la caccatoia, la chiamo io la caccatoia, perché ormai era ora di lavarla. Io tiro avanti, però poi arrivi a un certo punto che devi lavarla per forza, anche per igiene loro, poverini. E continuavo ad aggiungere sabbia, però arrivi a un certo punto che devi lavarla. E devo mettere a posto il frigo,
devo fare diversi lavori in casa e quindi sono rimasta a casa, approfittando anche del fatto che Franz non è a casa oggi. In teoria le lenzuola sono asciutte, questo sì, e questo qua è ancora un po' umidiccio. No, forse no. No, questo qua sì. No, dai. Boh, posso fare il letto di nuovo? Non ci credo, abbiamo i primi pomodorini, questi qua. Wow, questi sono rimasti uguali a quando abbiamo comprato la pianta. Dimmi, c'è bue. Abbiamo altri pomodori. Anche qui sono nati. Oh, ma che meraviglia. Qua c'è qualcuno che mangia con molto piacere la pianta di zucchine. Questa ha preso bene. Vediamo la pianta qui dell'anguria. Ah, c'è una baby anguria carina. E fragole. Sì, fragole ce ne sono, adesso le raccolgo. Guardate questo fragolone. Anche questa pianta sta un po' morendo. Potrei mettere i coni. Queste sono le zucchine, quelle chiare. Vabbè, vedrete. Questa pianta è perfetta. Questa anche è perfetta. Queste anche hanno preso. Qua ha preso tutto, l'insalata. Guardate che grande che è già la roba in poco tempo. Sì, anche le piante di cetriolo sono belle. Aspettate che tolgo quest'erba che mi dà un fastidio tremendo. Io mi ricordo che all'asilo le suore ci facevano togliere tutte queste erbette piccole dall'aiuola. Praticamente queste erbette crescevano tra i sassolini. Ecco, e all'asilo si faceva questo lavoro qua. Ci sfruttavano per togliere le erbette che crescevano tra i sassi. Con le manine, con le dita piccole. Allora, qua c'è un fragolone bellissimo. Lo appoggio sulla foglia così sta meglio. Altra fragola. Questa com'è? La raccolgo. Questa anche la raccolgo. Qua ce n'è una piccolissima, mezza mangiata, la lascio alle formiche. Beh, devo dire che queste piante hanno prodotto parecchio quest'anno. Non ho mai avuto così tante fragole. Io ho sempre Bue assistente qui con me. Bue? Bue? Cosa fai? Ah, sì. Ma guarda come stai bene tu. Oh, che bello, Bue. Guarda che pancia bella bianca. Sì, sembra tutto morbidoso, ma non posso proprio toccarlo. Ci provo sempre, ma lui ha paura. Ciao. Che bello. Che bello che sei. Che odore avrà sentito adesso? Non c'è niente qua. Ma allora provo a mettere i coni. No, quella no. Sulle piante un po' messe male, tipo questa. Provo a metterci un cono qui. Ecco ragazzi, quindi l'orto è così, la roba sta crescendo. Questa insalata io non so quando sarà da tagliare, sinceramente, non ne ho la più pallida idea. Non mi ricordo neanche com'era la figura e non mi ricordo neanche che insalata sia, quindi non so quando sarà da raccogliere. Comunque qua qualcuno si è dato da fare a mangiare. Vabbè dai, nel frattempo Bue continua a stare lì, mi controlla, quando si stufa piange, inizia a miagolare e so che devo uscire dall'orto, dobbiamo andare su, ma siccome gli ho già dato da mangiare stavolta, cioè questa sera è tranquillo. Acqua non ne do perché non serve, la terra è ancora bagnata. Ho chiamato Bue e dovrebbe essere qui.
Ciao. Vieni un po' dentro. Vieni un po' dentro. Stavi cacciando gli insetti? Guarda che lo so che hai mangiato tanti insetti di quelli schifosi là che volano, eh? Sì? Ti ho visto che cacciavi di quegli insetti, hai fatto dei salti giganti. Che sonno però. Ti faccio sonno, vero? Bue, hai mangiato degli insetti. Per quello non mangi la pappa. Tu sai procurarti cibo. Bravo. Mica sei un gatto d'appartamento, vero? Bello. È molto curioso perché ho il telefono in mano. È un po' curioso. E tu ne sei abituato a vedere il telefono, vero? È un telefono, Bue. Sì, sì, è un telefono. Vabbè. Non sai che cos'è? Bello. Bello. Bistecchino. Vieni un po' dentro a mangiare la pappa di bustina. Dai, vieni. Figli di busta. Invece che mangiare insetti. Sono più buoni gli insetti, carne fresca, proteine fresche. Questa è proteina. Vuoi la pappa? Mangiamo la pappa. Vuoi? Dai. Aspetta perché ho paura di te. No, no, no. Ecco. Era buono? Siete cattivi voi due, Dai. Bue. Bue. Che tempo è? Ma Bue. Mamma mia che pazzo che sei, Bubolo.